Sotto le mani Da tornata Andai al fondo Buongiorno! Finalmente è arrivata il cuoco con il suo cappellino delizioso Dov'è la cucina? Cucina da quella parte Vai cara, che poi viene il cuoco e ti fa vedere come si accende fuoco Ah fuoco! No, non lo mettiamo stai sedio Shhh Sotto l'olio per chi seggi indosentare la hamper per te uno che poi mi porta a casa mamma Ma come parla questo? Ma perché le sedie stanno messe così? L'ho fatto come ha detto signora? No, io le avevo detto di mettere le sedie in fila Questa non fila? No, le avevo detto di metterle in fila con la F Questa in fila con la P Questa in fila con la P A te piace in fila con la F? Eh, infilalla Come Don Gennaro? Non mi chiamare Don Gennaro E come vai si chiamare? Un papino? Un Gaetano? Ho detto no, il Don mi era fastidio Non un uomo, Don Il Don davanti al nome è una cosa antica Si usava all'inizio del secolo scorso E quant'anni ha tenuto? 9,50 9,50 va per i mille Mi chiamano Noè Ho costruito l'arca Ma se viene l'alluvione a te ti faccia affogare Mamma mia A me vai si affogare Gennaro, la verità Cioè io non la vedo in camera da letto Non so da quanto tempo Ma ora mi vuoi fare fuori la terrazza Ma sei l'anno numero Eh, papà In verità No, tu mi chiami papà No, vi voglio raccontare questa scoperta che ho fatta È bellissima Ma perché guardi là? È perché mi sto specchiando Allora, che faccio io? Io mi specchio nella finestra di fronte Ma non sempre Oh Allora, se dietro la finestra non c'è la tenda Guardi non c'è niente da fare La finestra è la finestra Ma se dietro la finestra c'è la tenda No, mi lo dici No, no, no No, no, no Non mi lo dici ma senti male Perché? Se c'è la tenda La finestra è il specchio Ma non c'è posso pensare È vero Ma no Ti giuro eh Ma tu mi hai questa notizia così Sì, sì Ma no Ho scoperto io Chi si è innamorato di mia figlia? Sì, sì Sì, sì Ho scoperto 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 Ma chi è questo che ti chiamano Ho scoperto Ho scoperto Ho scoperto Anche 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 Parlamici chiaramente Eh Mi sono sprecato in Italia Bra Tu tenereai Ma io me ne voglio Ti ne hai mandi a far trovare più No, no Ma io me ne voglio Hai il tuo telefono Sì, sì No, me ne voglio Se non ti trovano con i satelliti, capito? No, sì, sì E lo satelliti è vero, è schifo ma ti trovo con il stesso Io lento Eh Sì, sì No, me ne voglio Ma a te Ma faccio pure gli affoghi del cervello Sì, sì No, e te ne vai, che valigia la canta No, me ne voglio Bebe Sì, sì Che ha fatto? Che ha fatto? Oh, fra Che buo? Sta là? Papà? Come? Che fa? Oh, fra Che ha fatto? Bebe Mamma Oddio Che ne è? Ciao, roba Ah, che roba Ciao, roba Ciao, roba Oh, mamma mia che siamo finiti Ehm Bellissima Batti cinque, papà Il tuo battemocchi ti faccio carerì Allora, Dere, dimmi che è vivo È morto No, sei sicura? Sì, sì Non respira più È morto, è morto Eh, non respira più di che hai controllato il battito cardiaco No, no, qua batti, no No, qua batti, no Il battito con il cuore? No, quando mai? Il polso? No, io il polso, no, no E si è toccata la scioccolata? E ora ci arriva la scioccolata No, pure voi, non c'è nonna però Che cosa sono io per questo mondo? Che domanda è difficile Sempre di quale fate però? Un attimo Parli con mia moglie, siete donne Tra donne Che ci faccio io qui in questo mondo? Eh? Non lo so Dì qualcosa Dì qualcosa Dì che lei è una persona eccezionale Lei è una persona eccezionale Il nulla Il nulla Il nulla Il nulla Non dica così Il nulla Non è affatto il nulla Lei è una persona Così così Avrebbe detto quel santuomo di mio padre Se fosse stato vivo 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 Viva Don Giovanni Viva Don Giovanni Viva Don Giovanni